Ciao a tutti ragazzi, sono Melixime, oggi non sola ma in compagnia. Ciao, ti fono anch'io! Lui lo conoscete, vero? Lui è Goffredo. Dai, di qualcosa ai nostri amici Goffredo. Perché no? Sei timido? Dai, dai, di due paroline ai nostri amici. Non seguite questo canale che fa veramente schifo! Cosa vi ha appena detto? Cosa hai detto? Il tuo canale fa schifo! Perché lei gioca solo e allora quando gioca non mi guarda più. Non è vero, eh? È vero! Sei cattiva! Sei una frutta persona! Lui invece che parla col F è serio. Sì! Vogliamo presentare il prossimo gioco? No! Io devo presentare il prossimo video. A me non mi interessa! Noi giochiamo! Giochiamo noi! Facciamo il gioco delle parole! Goffredo! Ascolta! Dobbiamo giocare a Dead by Daylight! Quindi, hai salutato! Ok! Che mi guardi così! Hai salutato! Hai fatto la prima donna per qualche minuto! Ma ora dobbiamo iniziare! Sei d'accordo? Non è d'accordo! Oggi non vuoi giocare! Io non voglio giocare perché sento sempre questi rumori molesti! E lei che urla! E bestemmia! Io non bestemmio mai! Chiudi quella boccaccissima! Che hai detto? Non parli più? Allora possiamo iniziare a giocare? Ragazzi, iniziamo la partita di Dead by Daylight! Ed eccoci ragazzi! Siamo entrati in gioco! Ho mutato Goffredo! Che non vuole che io giochi! Mi dici perché non vuoi? Fa l'offeso! Fa l'offeso! Oggi giocheremo con Kate Danson! Abbiamo poca roba! Già meglio! Diamo il pronto e attendiamo che qualcuno si faccia vivo! Ed eccoli! Noi siamo pronti a giocare! Dovremmo stordire il killer quattro volte! È già stato fatto uno su quattro ma... Cerchiamo di salvarci il culo! Innanzitutto! Siamo all'interno! E a me non piace stare in laboratorio! Non mi piace per nulla perché ancora non conosco bene... Porca vacca! È già stato fatto una notizia! Vediamo da andare a salvare St'anima Porca vacca Dov'è? Povera È persa Ecco La bravitudine Ti curo anche Che vuoi di più? Un rene? Vai Vai con Dios Hmm Maffanculo, va Arriva l'infermiera Ah, va a cagare, va Ma con chi cazzo sto giocando? Con dei pirli? Ehi, fai più casino te Fredo Chi? Di qualcosa ogni tanto, Goff È molto Quell'anima santa là nessuno la salva Ma vieni Ma andate a cagare Chi è che sta soffrendo? Ah Maffanculo, colpa tua, stronza Stronza Malefica Stronza Male, ma fatto Stardo Mollami, molla Mollami Brutto troione Amici Amici Amico te Mi porti un po' sfiga Nessuno mi caga Guarda, sti due stronzi E te sei deciso? Faccina di merda Eh, grazie Con calma Ciccio mi curi? Grazie Ciccio Curami Un gruppo di impediti oggi siamo Questo è Wolforn Silvana Ah, una Ragazza Grazie Silvana Dove andiamo? Sì, io lì non riesco Vi niente a aiutare Ah, Silvana Ah, vedi che salto Che ho fatto Brava Ah, sei brava 有 No bravo bravo amico mio dovrebbe esserci una cassetta qui nei dintorni tutta testa eccolo no no ti prego no aspetta fammi raccogliere dai fammi c'è una merda avevo raccolto il kit medico brutto figlio della cacca dai drive vai grazie vieni qua che ti curo rimbambita vieni qui ma sei una testa di minchia arrangiti che brutti rumori che sento niente è successo niente zitti dai ragazzi bravo bravo tanto facciamo il totem qua grazie a tutti grazie a tutti alfredo dormi sì sì mi annoia questo gioco mi fanno gli arti se ci ribecca ragazzi siamo morti vai con gli ossi allora io mi avvicinerei tanto tanto alla porta perché la vedo brutta questa situazione allora quello là è là in fondo allora la situanza è questa abbiamo un generatore da attivare e darci la gambe il killer è lo spettro a me piacerebbe star qua finché quell'altro attivo il generatore ecco vedi era meglio se stavo ferma porca puttana porca puttana ma cazzo cazzo mi piglia mi piglia mi piglia mi piglia ha pigliato lei che bello no che bello Allora, sarai vicino alla porta Muore anche quella Ecco, quello Che sia E adesso viene a pigliare noi Perché bastardo Nell'anima E va a cagare Ci picca, ci picca Forte, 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 fortissimo Ci picca fortissimo Davvero Goffredo Mi parte sfidissima Dai, portami a lui No, va a cagare Colpa tua, eh E niente ragazzi È finita male così Perché Questo personaggio qua Mi porta sfiga Non è vero Fai tu che non fai capace Aggiustati la lingua Guarda come ce l'hai sempre messa storta Così sei carino Vuoi salutare i nostri amici Prima che chiudiamo il video Perché no? Si è offeso ragazzi È un serpente Molto suscettibile Faccio da culo Saluta Dai Dai Vai e saluta Fau amici Discrivetevi tutti Da questo canale Di merda Niente Non ascoltatelo Adesso lo caccio Vai Via Ragazzi Questa partita è andata abbastanza malino Noi raccattiamo Ecco Queste Poche cose Che riusciamo Ago filo E bla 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 E ci salutiamo Qui Su Dead by Daylight Ciao